Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Sta a fotte tutto l'audio, sta a fotte sto genio Ma no, io lo sento mezzo normale Un boriano no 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 Ce l'ho dietro, ce l'ho dietro Porco dio Raga io ho messo il tiro Era quello da cui dovevi scappato Era il Jimmy Neutron che ho ucciso Ma che è? È il Jimmy Neutron quello Ho capito, frate, ma non mi riesco a riconoscermi, sono tutte bambole Ma avete stirato tutti Ma infatti in compiere sì, sarebbe una memoria veramente insana Ma sono cinque, sono sei Hanno fatto le bottine di vino piccolino Sì Ma è una figata Sì, le adoro, sono incredibili Guarda che belle Ciao Giammo Grazie per la foto che mi hai mandato da Polignano Quindi probabilmente quello che sto per dire sarà un suicidio della maggior parte delle persone Però per esempio a me la birra mi ha sempre fatto cacare Invece il vino è più buono Però ovviamente di vino poi non è che ti il calice le cose le fai Invece è bello Scopo i negri picco e pro E saltate in aglio tutta la casa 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 No io sono Scusami No ragazzi, ragazzi No ragazzi sta iniziando a funzionare il discorso è le donne hanno sempre ragioni tranne se non parlo io perché se parlo io c'è proprio legge suprema e vinco per forza di chiudo certo Marzo anche perché tu comunque racchiudi racchiudi comunque sfortunatamente alle volte le parole possono essere similari in italiano non è una questione economica perché sicuramente puoi ripagarti tutto ma non capisco perché ma Ciro no ragazzi ragazzi c'è follia mi stanno cazzeggiando mi sta dicendo che eh raga se salti se io mi favo pulire come eh ah no ok tu stai davanti a me c'è ma Zazka sto bentornato regà regà mi si era bloccata la tastiera non mi andava più cazzo provavo che succede che succede la vita mi illumina eh mi sa che è morto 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 quanti ne abbiamo tolano? eh non lo so non lo so non lo so non ho letto ti è bimboato qua eh no bimboato vuol dire solo con muoce muoce bentornato vai fai uscire il testo a croce no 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 ho già il cancro per favore facciamolo dopo ma che vuol dire poi è tu playstation ve ragazzi se ci uniamo tutti lo possiamo fare dopo dopo che vuol dire è fratello di bimbo aper che cazzo è bimbo finocchietto rischi? certo che me la rischio ma fabio vai no figlio di buttana rimettilo rimettilo che? rimettilo che cosa? rimettilo ma che cosa? rimettilo sul serio e non giungerai che si e stagliato finchè non arriva ma sono abbastanza convinto che infatti il nome mi raccomando zio porco e no in realtà no perché vedi è febuta ti dico la verità Giamma poteva essere un early miss e invece l'hai presa piena però c'ho la telecamera davanti indietro maestro come si fa? qui sto finito tutto da sinistra e poi subito a destra che succede? la vita mi illumina eh mi sa che è morto non andravamo la qua per prestare i nostri amici qui presenti per vedere se il profumo di ricchio di ricco di? di? di cosa? ragazzi c'è un ispezione da mare qui ispezione ciao Giammo ti ringrazio per la foto fatta a Polignano sei stato molto gentile punto per fortuna hai coperto quel maledetto faro con la tua capoccia guardate se Polignano gli casca una bomba nucleare in testa e vengono tutti nuclearizzati godo godo e stappo il migliore stappo il migliore che riesco a trovare ovviamente non nei giorni in cui ci sta il cliff diving di Red Bull senti tutto l'audio sta fotte sto gente ma no io lo sento mezzo normale oh il boriano no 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 ce l'ho dietro ce l'ho dietro è morto? no ma perché non posso quella lurida puttana di bimba rosa dio porco perché non posso fare no ho capito è un errore banale quello che ho fatto se mi volete sparare tu mi volevi farla la mattata tranquillo guarda dove mi sono bloccato io no raga chi mi hai stato schifoso ti devono ti devono squarciare la vita ti devono schifosissima merda interista ti ha beccato a me va beccato pure qualcuno buonissimo ragazzi